Sono una matta tu, perché tu sei Renzi, perché tu sei, chiedi i prodi, i zebiti. Sto scherzando con le gente che stanno scherzando per nulla, a me fredda nulla. Io sono già morto da tanti anni fa, sono già morto da tanti anni fa. Pape la testa l'autista, si butto la bottiglia dentro la testa, ti faccio vedere chi sono io. A me frega nulla. I hanno preso miei bambini in qua, e dopo tu stai parlando... Chi sei tu? Chi sei tu? Che sei tu.